Agrigento, l'iter relativo alle iniziative preliminari all'avvento di Agrigento, capitale italiana della cultura 2025. Poi il gradimento del sindaco secondo l'ultima classifica pubblicata dal Sole 24 Ore e poi gli inconvenienti occorsi in occasione del concerto di Giusy Ferreri sabato scorso. Ascoltiamo in proposito lo stesso Franco Miccichè. Innanzitutto voglio ringraziarvi per il consenso datomi pubblicato proprio oggi nel Sole 24 Ore. Ho superato abbondantemente la percentuale del 50%, mi sento abbastanza soddisfatto e ringrazio la mia città. E adesso due parole su Agrigento, capitale italiana della cultura 2025. Proprio questa mattina con i miei dirigenti abbiamo completato il percorso per la costituzione della fondazione di capitale italiana della cultura. E quindi il primo passaggio sarà la giunta comunale, quindi passerà dal revisore dei conti e infine in consiglio comunale per l'approvazione definitiva. Vi comunico che già ho individuato la sede, una sede prestigiosa al centro storico di Agrigento, già abbiamo fatto il sopralluogo, il mio assessore e gli uffici tecnici stanno già predisponendo i lavori propedeutici per la fruizione dei locali. Parliamo di tinteggiatura, parliamo di impianto elettrico, parliamo di climatizzazione, parliamo del minimo indispensabile per poter attivare questa nuova sede. Ci sarà anche dell'arredo, ci sarà un impianto informatico col wifi, ripeto, tutto quello che è necessario per portare avanti questa macchina amministrativa complessa che ci porterà al 2025. Due parole relative alle polemiche che sono sorte l'indomani del concerto di sabato sera in piazza Marconi. Innanzitutto voglio ringraziare il signor Questore per essersi adoperato per la riuscita poi del concerto. Noi ci siamo sentiti un po' prima l'inizio del concerto telefonicamente perché io mi trovavo fuori sede. A tal proposito voglio chiarire che il Comune di Agrigento non ha partecipato a livello economico all'organizzazione del concerto. È vero sì che il Comune ha dato dei servizi ed è sempre disponibile anche in futuro per qualsiasi evento a dare servizi, tipo il palco, tipo l'ordine pubblico per quanto riguarda la polizia locale o la protezione civile, perché ho deciso, ma già da tempo, che qualsiasi entrata economica relativa alla tassa di soggiorno deve essere impiegata esclusivamente o quasi esclusivamente per il progetto di Agrigento Capitale Italiana della Cultura 2025, così come è stato intercalato nel dossier che abbiamo presentato a Roma, e in più aggiungo io anche per il decoro urbano. E aggiungo che io sarò sempre a fianco a coloro i quali vorranno organizzare degli eventi culturali, musicali, a patto che i finanziamenti verranno erogati direttamente o dal governo nazionale o dal governo regionale. Noi come amministrazione comunale garantiremo i servizi. Adesso io vi saluto e mancherò un paio di giorni perché invitato ad Andria per un convegno sulle capitali italiane della cultura. Al mio ritorno vi relazionerò su quello che è stato discusso e seguiranno poi altri miei video perché ho delle interessanti notizie ancora da raccontarvi.